Pasquetta, uno dei pochi riti italiani ancora esistenti. E la pasquetta si costituisce di due cose, la gita fuori porta e la grigliata, di carne di solito, oppure, se siete vegetariani, di verdura. Certo, c'è il problema che Pasqua quest'anno arriva molto presto, e così anche Pasquetta, e quindi la possibilità che faccia un freddo pazzesco è altissima, e anche le previsioni non ci aiutano, dicono che potrebbe fare bello, potrebbe esserci il sole, potrebbe esserci la pioggia, potrebbe essere nuvolo, insomma, non si capisce nulla. E allora provo ad aiutarvi io. Adesso vi propongo 5 vini abbinati non a quello che mangerete, ma alle condizioni meteo di Pasquetta. Così, insomma, voi potrete fare la vostra grigliata nel deserto, di fianco ai cammelli, guardando le oasi e guardando i miraggi all'interno delle oasi, oppure potreste farla al Polo Nord, con i pinguini che dal Polo Sud arrivano, evitano la griglia per evitare di finirci dentro. Insomma, qualunque condizione meteo, ecco il vostro vino giusto per Pasquetta. Se la vostra Pasquetta, anche se siete da un'altra parte, vi pare ambientata in Sicilia, in campagna, in pieno agosto, allora il vino che fa per voi in questo caso è un bel Lambrusco di Sorbara. Quindi ci spostiamo nello stivale per andare più a nord, che è un vino piacevole, allegro e insomma sicuramente ideale per un pomeriggio d'estate o per una Pasquetta particolarmente calda. Se la vostra Pasquetta è invece circondata dal sole ed è una bella giornata primaverile che sembra quasi maggio, l'ideale è un Etna Rosso, il Nebbiolo della Sicilia, insomma tutto il calore del sud Italia. Qui è pieno di nuvole, ma cosa pretendete? D'altra parte siamo inizio aprile, mica estate. In questo caso vi suggerisco un bel Lagren, carico, bello polposo, insomma in grado di portare comunque un po' di felicità. E ti pareva, a Pasquetta naturalmente piove, o perlomeno, insomma, queste sembrano le condizioni meteo. In questo caso, se la giornata vi sembra ambientata a Londra a novembre, allora vi suggerisco un Amarone della Valpolicella, bello carico, con un certo contenuto alcolico, e con questo potrete dire ciao ciao malinconia. Se la vostra Pasquetta in realtà assomiglia di più a un Natale, siete lì sul divano a guardare fuori dalla finestra mentre i bambini vanno giù con lo slittino e voi cantate a bassa voce Jingle Bell, vi suggerirei di più una grappa o un bombardino. Ma se volete restare sul vino per questa ipotetica grigliata, allora vi suggerisco un Sagrantino di Montefalco. Mi dicono gli esperti che ha un tannino che spacca. Insomma, questi sono 5 suggerimenti, ma la Pasquetta vi offrirà incredibili possibilità. Per ora vi ringrazio, vi dico se volete di segnare qualche commento qui sotto, lì sopra, insomma di dirmi che vini avete intenzione di bere a Pasquetta e com'è andata la vostra grigliata vegetariana o di carne. Per ora vi saluto, vi auguro buona Pasqua, buona Pasquetta, oppure se nevica, buon Natale.